Perfetta forma Basta poco per indurre l'osservatore a perdersi nei meandri della fantasia Basta poco per costruire un'immagine poetica Basta poco in quest'opera Qualche variazione di colore e si ottiene un risultato nuovo Ha l'apparenza facile ma costringe l'osservatore ad un diverso approccio Ad una diversa lettura Più romantica Più impressionista Più sentimentale